Musica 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 Per sempre io vivrò d'amore per te, perché amare direi di te, per sempre io vivrò d'amore per te, perché amare so di amare in me. Musica Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, il Signore ci dona i Santi, riflesso della sua santità, come amici e modelli nella via della perfezione. Bene diciamo Dio per averci dato la testimonianza di Santa Teresa di Gesù Bambino, che nella pace più profonda si pose nelle sue mani. L'amore del Padre, la grazia del Figlio e la comunione dello Spirito Santo, siano con tutti voi. E con il tuo Spirito. Preghiamo Signore Gesù Cristo, che offri all'attenzione della nostra anima la piccola via dell'infanzia spirituale, il cammino di fiducia e di totale abbandono a te, vissuto da Santa Teresa di Gesù Bambino, donaci la disposizione del cuore che ci rende umili e piccoli fra le braccia del Padre. Tu che vivi e regni nei secoli dei secoli. Amen Canti a terra intera, vive il cielo e il mar, una grande santa vogliamo celebrar. Rene per noi Rene per noi Rifugio dei più grandi criminali Rene per noi Stelle delle nazioni e dei popoli Rene per noi Soccorso e protezione degli esuli Rene per noi Cantore della tenerezza del Padre, rega per noi, apostolo della fiducia e della semplicità, rega per noi, profeta degli ultimi tempi, rega per noi, amore bruciante del tuo, salvaci Signore. Noi peccatori ti preghiamo, ascoltaci Signore, con forte illumina la tua santa fiesta, proteggi il Papa e vesto di lui, basta un odio per la tua vita. Grazie! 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 La misericordia, le sue vie, le sieriche, il loro cuore. Attroversati i bosni, gli altri, ai lanciati i uomini. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.